Ciao, benvenuto, benvenuta. Questa è la Lucerna di Cronos e questa è la videolettura interattiva numero 183. Che cosa sto attirando nella mia vita? Che cosa sto manifestando? Al di là delle speculazioni sulla legge di attrazione, questa è proprio una delle leggi della magia. L'universo è un dispensatore di abbondanza, comunque tu la veda, comunque tu viva, comunque tu ti approcci all'universo. Ci sono però 4 punti fondamentali. L'1 è saper desiderare, il 2 è saper chiedere, il 3 è avere la consapevolezza del chiedere, quindi anche di assumersi la responsabilità del chiedere, il 4 è saper attendere che l'universo risponda alla nostra istanza. Questa è una legge quasi infallibile. Perché dico quasi? Perché spesso e volentieri magari chiediamo, ma non abbiamo la consapevolezza di ciò che chiediamo e quindi paradossalmente, nonostante il nostro chiedere, andiamo a manifestare nella nostra vita il contrario di ciò che abbiamo chiesto, oppure addirittura un evento, una situazione che è leggermente differente da quello che abbiamo chiesto. Quindi questo interattivo, nonostante questo cappello iniziale che secondo me serviva anche un po' per focalizzare poi lo sviluppo delle 3 varianti, va ad alzare il velo su quello che stai chiedendo, stai manifestando, stai attraendo nella tua vita. Può essere un lavoro, può essere un amore, può essere una vincita anche, oppure può essere un innalzamento della tua consapevolezza e un miglioramento del tuo approccio spirituale. Ma di contro, se non hai ancora maturato la consapevolezza di come chiedere, può anche essere un insegnamento che in alcuni casi può passare per un conflitto, oppure può passare per quella che ti sembra una rinuncia, anche se, devi sapere, l'universo non ti costringe mai ad una rinuncia senza darti comunque in cambio un qualcosa di altrettanto importante una volta che tu abbia compreso perché hai dovuto fare una rinuncia. Bene, questo pippone introduttivo è servito un po' per presentare le nostre 3 varianti che hai visto al mio fianco, stai vedendo anche i mazzi, quindi la presentazione può finire qua. Prima però ti ricordo che domani, 7 novembre, debutta la 3ª edizione del workshop di cartomanzia e divinazione. Se sei interessato o interessata, puoi inviarmi un messaggio al numero 388 57 76 772. Bene, la presentazione finisce qua. I mazzi li hai visti, le scelte le hai viste, possiamo passare alle nostre 3 varianti. Ovviamente, prima sigla! Variante della corniola. Iniziamo dunque la variante della corniola e andiamo a chiedere agli oracoli e alle rune che cosa stai attraendo tu che hai scelto la variante della corniola. Abbiamo la runa Tiwaz e la mettiamo qua. Parla di onore, di potere, di guida, di abilità nel raggiungere gli obiettivi. È la runa della vittoria, della chiarezza, ma anche dell'intrigo sventato, quindi di un male o di un qualcosa di potenzialmente nocivo che viene scoperto, arginato e vinto. La runa è associata all'idea della spada e quindi
potremo anche avvicinarla a quelle che sono le carte di spade nel mazzo dei tarocchi, quindi ci invita a fare attenzione a quelle che possano essere le invidie delle altre persone oppure il desiderio di rivalsa, quando non espressamente di vendetta delle altre persone su di noi. Andiamo ad estrarre anche gli oracoli. Partiamo dal Woodland Wardens. E vediamo, tu che hai scelto la variante della corniola, che cosa stai attirando? Amore, successo, denaro. Che cosa stai attirando tu che hai scelto la variante della corniola? La libellula e la viola. Prendiamo anche un oracolo dall'Ancient Feminine Wisdom. Per te che hai scelto la variante della corniola, che cosa stai attraendo? Amore, denaro, successo. Che cosa stai manifestando nella tua vita? Le Moire, il fato, il destino. Allora, le carte sono interessanti anche se rapportate alla runa che usciva all'inizio, anche perché la carta della libellula e della viola ci dice che di fatto hai la facoltà di manifestare. È proprio una carta che parla della possibilità di volare alto attraverso quello che è il proprio pensiero, le proprie idee. Quindi sei una persona che probabilmente ha queste spiccate qualità e le usa anche per la sua crescita. Questo è un bellissimo dono. Tuttavia la carta avverte anche che talvolta questo dono può sfuggirci di mano. Non si tratta di sfuggirci di mano perché è un dono che non sappiamo usare, non sappiamo comprendere, anzi io credo che tu sia molto consapevole del poter girare un po', voltare tante situazioni a tuo favore o comunque una buona parte delle situazioni a tuo favore. La carta mette in risalto piuttosto un discorso inerente a quelle che sono le scelte di vita, su cosa scegliamo di focalizzare le energie, perché di fatto ti sta dicendo la facoltà per poter attrarre ce l'hai. Il problema è che stai attraendo un qualcosa che compiace un po' forse quella che è la tua dimensione egoica e quindi di conseguenza potrebbe essere un qualcosa che sì, ok, lo stai manifestando, ma poi in realtà ti darà ciò che vuoi, ti darà quell'appagamento che vuoi. Può essere una storia, può essere un lavoro, lo andremo a vedere con le carte, può essere una rivincita, può essere quello che vuoi. Sei davvero convinto o convinta fino in fondo, ci dice la carta della libellula e della viola, e la stessa cosa dice poi la carta delle Moire. La carta delle Moire dice che c'è un destino e che questo destino ha dei tempi. Il manifestare un qualcosa in un momento come questo, per te che hai scelto la variante della corniola, potrebbe essere anche fonte poi di autobiasimo, diciamo, usiamo questa parola, questo neologismo che mi viene in mente, perché poi magari potresti anche pentirti. In realtà il potere, ti ripeto, di manifestare ciò che vuoi lo hai, è che non hai ben chiaro il perché lo stai manifestando. Probabilmente, ti ripeto, si tratta di una compensazione egoica e in questo caso quello che stai manifestando potrebbe per giunta esserti dato, ma rivelarsi anche un qualcosa che poi nel momento in cui lo hai ottenuto non ti risuona più. Ti ripeto, può essere un traguardo materiale, può essere l'amore di una persona,
la rivalsa su una persona, perché la runa Tiwaz mi parlava anche di rivalsa o di litigio, di confronti, quindi qua qualsiasi cosa sia devi un attimino lavorare sulle dinamiche. Vediamo un pochino che cosa stai manifestando nella tua vita, tu che hai scelto la variante della corniola. Se queste parole ti sembrano strane e non ti riconosci nella variante, puoi passare ad un'altra variante. Comunque ti invito, nel caso, ad ascoltare, se non l'hai fatto, anche l'intro di questo video, dove spiego un pochino, molto velocemente, in 3 parole, che differenza c'è fra ciò che stiamo manifestando e ciò che vorremmo manifestare. Allora, il giudizio, si tratta sempre di voci, come vedi, parole. Qui potrebbe esserci anche il voler manifestare, l'attirare il confronto con qualcuno, il ritorno con qualcuno, o comunque una situazione che già conosciamo. Quindi forse in realtà qui tu stai cercando di affrettare i tempi. Magari il giudizio può essere anche una carta che mi va a parlare di richieste fatte all'universo, quando non addirittura alla legge dell'uomo, quindi ai tribunali nel caso. Diciamo che stai richiedendo, stai rivendicando e stai anche cercando di attrarre, stai attraendo quella che è comunque una rivalsa su un qualcosa che ben conosci. Non voglio buttarla sempre sull'amore, però comunque qua potrebbe essere dal classico ritorno fino alla vittoria sull'ex, fino a qualcuno con cui magari non ci siamo detti tutto e che vorremmo riavere nella nostra vita, vorremmo che attraversasse di nuovo il nostro cammino per poterci confrontare. Qui probabilmente c'è una grande voglia di rivalsa, ti ripeto, e probabilmente anche l'attrarre in maniera conflittuale, come ti dicevo all'inizio, in quanto c'è un po' una dimensione egoica che secondo me detta un po', che poi anche questa cosa voglio dirla, l'ego non va demonizzato, perché se usato in modo costruttivo è uno degli strumenti più potenti che abbiamo, quindi. Però ecco qua diciamo che è molto compiaciuto, molto solleticato, quindi potresti poi, ti ripeto, avere effettivamente la nuova manifestazione di un qualcuno, di un qualcosa dal passato nella tua vita, con il confronto che chiedi, con quello che potrebbe essere anche una persona con cui hai litigato, ma anche un parente, te la butto lì, dove tu vuoi la rivalsa un po' su questa cosa qua, però poi, cioè, a che ti serve fondamentalmente? Forse potremmo con un giudizio parlare di un qualcosa che deve essere attraversato da te, potrebbe essere un punto di risveglio spirituale per te, magari la situazione, la persona che stai cercando di attrarre nella tua vita ha per te tutto un significato relativo proprio anche ad un passo importante, può rappresentare un risveglio. In questo caso ci sto, anche perché le Moire assieme al giudizio mi rappresentano bene un qualcosa di karmico, diciamo, fra virgolette, quindi forse stai attraendo proprio un passaggio karmico con una persona che già conosci e con la quale c'è comunque da ristabilire un equilibrio energetico, e questo è molto probabile anche. Ti ripeto, poi si passa dalla famiglia al ritorno fino al lavoro mai portato a termine, perché magari c'è stata un'intromissione di eventi o altre persone, insomma tutto ciò che si è arenato o fermato per strada e che comunque deve rappresentare per te effettivamente, questo potrei farlo un po' esulare anche dal discorso egoico, può rappresentare per te anche un punto nevralgico di un cammino che comunque devi portare a termine. Probabilmente
il confronto con questa persona che, ti ripeto, non ce lo vedo molto l'amore, però buttiamocelo, ti serve per riuscire a vedere le cose sotto un'altra prospettiva e quindi anche a rilasciare indietro un po' di ancore, un po' di fardelli, ecco. Quindi qua diciamo che stai attraendo un conflitto con un qualcuno che ti è necessario per evolvere nel tuo cammino di vita e che ha probabilmente un messaggio per te. Perché anche se il confronto, qualora fosse aspro, qualora fosse un confronto che non porta magari una serenità di fondo, contiene comunque un grande insegnamento funzionale all'attraversamento, almeno a livello mentale, di una sorta di nodo karmico che riesce a sciogliere. Nodo karmico è una parola impropria, direi più uno step, un qualcosa che devi rilasciare, devi riuscire a ribaltare la tua percezione anche dei conflitti, forse attraverso questa cosa qua. Allora, vediamo un pochino con il Night Sun Tarot, un tarocco molto bello che non consulto da tempo. Tu che hai scelto la variante della corniola, che cosa stai attraendo? Ok. Allora, guarda, l'innamorato è proprio una scelta ed un passaggio iniziatico ed è anche, volenti o nolenti, il confrontarsi con qualcuno. Cioè, sono tutte carte di pensiero, voci, parole conflittuali, notizie, però sempre tutte carte che parlano di un passaggio importante. Il passaggio del giudizio è l'ultimo prima della fine dei 22 arcani e del reinizio del cammino, quindi prima del mondo e prima del matto. Il passaggio dell'innamorato è la prima vera prova iniziatica del mazzo, quindi direi che qua c'è in ballo veramente una sorta di, torno a dire, prendilo in maniera molto leggera questo, però una sorta di momento karmico che va disbrogliato con un qualcuno con cui magari c'è rimasto appunto un qualcosa da dirsi. Allora, il cavallo di coppe. L'asso di denari. E il 4 di spade. Sì, vado a confermare, tu devi curare una situazione dove c'è stata seduzione, c'è stata comunione di intenti, ma poi alla fine tutto è stato messo a tacere. E secondo me devi anche un attimino, con questo cavallo di coppe, cercare di individuare anche quali sono i tuoi punti deboli, perché qua tu, soprattutto in relazione a questa persona, stai cercando di capire quali sono i suoi punti deboli, o comunque hai cercato di capire quali sono i suoi punti deboli, ma in realtà dovresti guardare i tuoi, perché sono i tuoi che ti servono di essere un po' eradicati. Perché sono quelli che devi curare per riuscire appunto ad avere un'altra percezione degli eventi che capitano attorno a te, e quindi avere anche il famoso passaggio. Allora, il giudizio, guarda, è uscito di nuovo. Confermo che qui si tratta di un qualcuno che viene dal passato, con cui c'è una rottura. 5 di denari.
e 3 di bastoni. Allora, il 3 di bastoni rappresenta anche quella che è una vittoria legale, quindi se sei in causa con qualcuno qua potrebbero esserci buone notizie, però ricordati anche che l'energia di base che mi porta questo 3 di bastoni, che è comunque una carta di dettaglio, ritocco, un cammino lungo, ecco, è introdotta da un 4 di spade. Ora io non vorrei toglierti l'entusiasmo, però il 4 di spade è proprio una carta di appianamento di conflitti, quindi qua forse in realtà quello che stai manifestando è il conflitto con un qualcuno per riuscire a capire da dove originano i tuoi conflitti interiori, e forse proprio questa persona può darti la risposta in quanto magari ha un atteggiamento conflittuale verso il mondo simile al tuo, e per cui c'è alla fine un risveglio per entrambi. Questo non vuol dire che se si tratta di un ex tu attrai la persona con cui rinasce una storia. Probabilmente attrai la persona perché questa persona ha comunque per te un messaggio importante. Addirittura, ti ripeto, da far uscire carte come il giudizio per ben 2 volte, la carta del fato e la carta degli innamorati. Potresti essere messo o messa di fronte ad una scelta con questo innamorato, se tornare a veder risorgere un qualcosa dal passato a livello di storia, di collaborazione o anche di rapporti familiari. Secondo me, io credo che qui si parli più di affetto che di lavoro o di coppia o di amore, però potrebbe essere un qualcosa che comunque, una volta che in sana armonia tu e la persona a cui stai pensando, uomo, donna che sia, vi siete dati, alla fine deve comunque cedere il passo a quello che è un ulteriore step. Quindi anche se tu attirassi un qualcuno del tuo passato nella tua vita, non è un qualcosa di definitivo. Peraltro, quello che mi viene da dirti è anche che con un cavallo di coppe tu probabilmente hai delle cose o inconfessate o che non ti piace confessarti, perché magari appunto qua c'è in gioco una dimensione egoica che verte molto sul compiacimento, e in alcuni casi ci sta anche, basta che non prenda il sopravvento. Ti ripeto, l'ego non va demonizzato. Dicevo, in alcuni casi tu, finché non hai comunque riequilibrato questo passaggio importante, questo punto nodale, secondo me la tua è anche un po' una vita di rinuncia. Ovvero, vuoi avere anche il meglio dalla vita, però ti senti manchevole. O comunque puoi avere il meglio in termini finanziari, in termini di posizione sociale, in termini di amanti, però sempre tutto comunque o transitorio o instabile o comunque destinato a ripetersi nelle dinamiche di base. Quindi qua c'è proprio il confronto, il rilascio anche di questi. Il cavallo di coppe è sempre comunque una persona che porta l'idea di amore, ma occulta comunque del lavoro su di sé da fare, ed è proprio la fotografia di una persona che magari si circonda di bellezza perché dentro ha l'abisso. Puoi essere tu, puoi essere l'altra persona, però ecco, queste dinamiche di solito poi, oltre ad aprire situazioni conflittuali nella vita delle persone, portano poi una latente e costante insoddisfazione di fondo. È un po' come se ti dicessero che sei messa di fronte a una scelta. Di fatto la runa iniziale parlava di qualcosa che ci può ferire, che viene a galla, e secondo me può venire dalla tua interiorità, ma anche di conflittualità col mondo esterno. E in questo caso, secondo me, un po' il riassunto di quello che ti ho detto, cioè dell'attrarre un punto di non ritorno con qualcuno perché poi ci sia un o lento o veloce rilascio
ma che sia più concreto dell'episodio precedente, perché qua c'è proprio un ritorno. Peraltro mi viene anche da dirti una cosa: devi fare attenzione, perché la conflittualità con questa persona potrebbe come si dice, potrebbe avere dei risvolti anche in negativo sul tuo lavoro, perché il 4 di spade è una carta di cura, ok, però anche una carta di fermezza, è anche una carta di inattività, e il 3 di bastoni è la carta del lavoro, delle persone che lavorano anche. Quindi fai attenzione anche a questo, perché è un po' come se l'incontro con questa persona avesse messo in moto in te tutta una dinamica di revisione di tanti parametri interiori. Il problema è che non puoi avere ragione tu, perché è un incontro karmico, è un incontro del destino, è un qualcuno che comunque deve attraversare la tua strada per insegnarti qualcosa, e quindi tu non puoi avere ragione. Qua l'universo deve comunque dare in equità. Ecco perché stai attraendo conflitto. Bene, io ti ringrazio per aver visto la variante della corniola. Spero che il messaggio ti sia risuonato. Se così è, ti invito a lasciare il like, ad iscriverti al canale e ad attivare la campanella per ricevere una notifica ogni volta che caricherò una videolettura interattiva o un altro tipo di contenuto. Variante dell'avventurina. Iniziamo dalle rune. Andiamo a vedere con le rune che cosa stai attraendo o manifestando tu che hai scelto la variante dell'avventurina. Turizaz, incantesimo, magia, buoni progetti, calcolo, ma anche un rischio di indebolimento per chi trasgredisce alle regole. Però c'è anche la fortuna da cogliere all'improvviso, una possibilità che ti viene data. Tuttavia devi essere pronto o pronta a ricevere questo dono prima che il destino scelga di allontanarlo da te. Questo ci dice la runa. Quindi qua probabilmente si parla di possibilità di ampliare il proprio potere personale, ma anche di un'occasione che ti viene data. In che campo non ci è detto, se nel lavoro, in amore, nella crescita personale, nei soldi, insomma in che campo non lo sappiamo, però lo cercheremo di capirlo attraverso i nostri oracoli e i nostri tarocchi. Andiamo a vedere per te che hai scelto la variante dell'avventurina. Che cosa stai manifestando, attraendo nella tua vita, tu che hai scelto la variante dell'avventurina. La puzzola e la magnolia. Beh, già la carta di per sé comunque, prima di andare a fare l'analisi andiamo a vedere anche l'Ancient Feminine Wisdom. Che cosa stai attraendo o manifestando nella tua vita tu che hai scelto la variante dell'avventurina. Ok. Ecco, amore non corrisposto. Allora,
Queste sono molto interessanti. Incantesimo, magia, ma anche un'opportunità, sani confini, come dice la carta della puzzola e della magnolia, e amore non corrisposto, che non vuol dire mancanza di amore. Proprio per farti vedere che non tendo a rabbonire le varianti, voglio cercare nel mio manualetto di appunti il significato di eco, perché io lo ricordo molto bene. Però ecco, uno potrebbe dire, in tutta questa, diciamo, anche decisione di eventi, un po' appunto la protezione, i confini saldi, il discorso di quasi un territorio protetto da incantesimi, quindi un castello inespugnabile, questo sei in questo momento. O come fa poi a vedere amore attorno a sé, fosse anche l'amore per se stesso, se stessa o per i propri progetti? In realtà c'è una spiegazione molto semplice qua. Eccolo qua, questo è il mio manualetto. Ormai è distrutto, prima o poi ne vedrai uno nuovo quando riuscirò. Eccola. Allora ecco, amore disinteressato, la carta suggerisce che si sta prendendo consapevolezza di amare, ma che si attenti anche alla propria identità. Una relazione squilibrata sta passando, può essere anche con te stesso, con te stessa, e si inizia a seguire la propria voce interiore. Quando ci annulliamo troppo nell'altro, nell'altra, diventiamo senza voce e senza radici. Una relazione sana onora l'individualità. Quindi qui mi si potrebbe dire che stai attraendo amore, stai attraendo una relazione sana, e questo potrebbe, nonostante tutte le tue resistenze, e questo potrebbe essere dovuto paradossalmente proprio alle tue resistenze, ovvero non ti svendi più ai rapporti facili, ai rapporti nati su basi compensative, a quello che è magari il cercare chi ti completa, ma in parte, quindi magari a guardare un po' tutte e due le facce della medaglia e a dire ma sì, alla fine prima di restare solo, restare sola, che a volte secondo me è più costruttivo dell'aprire relazioni, diciamo fra virgolette di comodo, è comunque meglio che appunto il ragionamento che fai è questo, è meglio che resti solo. E in realtà stai attraendo, almeno a livello di amore, una relazione sana. E questa è già una buona notizia. Direi che già questo credo che possa bastare a giustificare la lettura. Vabbè dai, al di là delle battute, sappiamo quanto le relazioni sane oggi siano molto difficili da costruire, però ci sono, esistono, eh? Allora andiamo a vedere per te che hai scelto la variante dell'avventurina, cosa stai attraendo, cosa stai manifestando nella tua vita. Allora, l'imperatore. Beh sì, direi che come idea di partner, uomo o donna che tu sia, ci sta alla grande, ma ci sta alla grande effettivamente anche come un'occasione a livello lavorativo o a livello economico o di crescita personale che ti si presenta e che non deve essere lasciata sfuggire. Ci sta, perché l'imperatore può essere anche proprio una comunicazione inerente al miglioramento della propria posizione economica oppure appunto della propria salvezza interiore. Quindi comunque stai attraendo stabilità. Questo è molto bello, in sostanza, sia nell'amore che nel lavoro o nella tua intimità, ecco. Il discorso della magia che portava alla runa, secondo me, l'ho fatto diverse volte questo discorso, non è tanto la magia in sé, quanto il riuscire a manifestare attraverso quello che è un equilibrio interiore la propria volontà esternamente a noi. Un po' il grande segreto della magia è questo. Ecco, tu lo stai iniziando a fare, stai iniziando questo percorso,
dove manifesti non tanto un tipo di realizzazione che probabilmente si può concretizzare se sei single in quello che è l'avvio di una relazione sana, o comunque se sei già in relazione e magari va bene, qui c'è anche proprio un rinsaldare, un tornare a rifare progetti con un entusiasmo molto forte, o comunque ritrovare una grinta che magari non necessariamente era spenta ma può essere un po' affievolita negli ultimi tempi. Comunque, al di là della relazione sana, secondo me qui tu stai proprio attirando l'idea di stabilità, anche nella vita in generale. Adesso andiamo a vedere col tarocco del Night Sun, un mazzo molto bello che non uso da molto, non consulto da molto tempo e che quindi mi piaceva riavere di nuovo nei video interattivi. Che cosa stai attirando, cosa stai manifestando nella tua vita, tu che hai scelto la variante dell'avventurina? Ok. Allora, il 10 di denari. Quindi direi che è un sì. Stai manifestando abbondanza, stai manifestando stabilità e soprattutto se sei single stai manifestando... Allora, non voglio fare come quelli che dicono va tutto bene, va tutto... però sì, di fatto qui sì. Anche se ci sono alcuni problemi, anche se ci fossero magari alcune preoccupazioni che possono essere anche un po' viste da questa tua chiusura al mondo esterno, in realtà io penso che qui tu abbia fatto un grande lavoro su di te e sia riuscita comunque a portare una certa saldezza interiore dalla quale poi deriva la capacità di darsi un equilibrio che porta poi a focalizzare e quindi a raggiungere senza grandi difficoltà obiettivi che sono alla tua portata ma che possano evolvere e crescere nel tempo e sviluppare anche in quelle che poi sono occasioni importanti. La ruota può essere anche una forte... il 10 di denari, lo dico perché sembra una ruota, vedi, in realtà è un 10 di pentacoli, quindi il 10 di denari può essere anche una forte somma di denaro in arrivo, la gestione di un'eredità, un qualcosa legato alla casa o all'idea di casa, quindi la vendita di una casa, il trasferimento, la ristrutturazione, oppure anche proprio il cambio totale di residenza, e l'imperatore anche mi potrebbe dire questo, ma è in generale anche il saper gestire le proprie energie e comunque rappresenta anche quella che è una situazione di coppia stabile che, se sei single, potrebbe essere la naturale evoluzione di una conoscenza che ti porta, perché qui non vedo ritorni, non si parla di ritorni per ora, che ti porta anche una relazione sana con cui puoi avviare una situazione di stabilità, se non addirittura una convivenza in alcuni casi. Tu stai attirando questo. Bello, bello, molto bello. Allora, qui abbiamo il sole. Il 7 di spade. Il 2 di denari. Allora, sì. Torno a dirti quello che ti ho detto fino ad ora. Stai attirando stabilità. Allora, paradossalmente, nonostante la presenza di un 7 di spade che viene un attimino a guastare la festa, in realtà la lettura è molto positiva. Tu stai comunque per fare un grande passo e anche la carta del sole ci parla di una fortuna improvvisa che può arrivare per te, un riconoscimento soprattutto a livello economico, anche con questo 10 di denari, come già ti dicevo prima.
Il 7 di spade non dobbiamo vederlo come carta necessariamente di conflitto con gli altri o con te stesso o te stessa. Possiamo vederlo un po' come naturale controparte della carta della puzzola che usciva sopra, perché laddove una parla di chiusura verso il mondo esterno, l'altra può parlare di invidie, maldicenze, persone che insomma non sono proprio felici di quello che è, magari anche persone che parlano dietro o che si fingono amici. Quindi il 7 di spade potrebbe rappresentare anche il fatto che questa tua grande fortuna, questo colpo di fortuna, soprattutto a livello economico, ti ripeto, lo vedo, o a livello lavorativo, magari ti si apre una strada per una buona posizione, è comunque un qualcosa che poi ti origina delle invidie. Su questo devi fare comunque molta attenzione. Anche se in realtà il 7 di spade potrebbe avere anche un altro significato, perché il 7 di spade è anche la carta del sotterfugio, del disegno nascosto, della persona che imbroglia un po' le carte. Ora, cerco di spiegartelo nella maniera più chiara possibile. Siccome io le sto facendo a te, non le sto facendo al tuo nemico, alla tua nemica, ammesso che ci siano, questo imbrogliatore di carte potresti essere tu. Ma questo, in questo caso, mi andrebbe a rappresentare un'estensione della carta della puzzola, perché mi andrebbe a dire che sei comunque capace di cambiare mentalità e di adattarti ad una situazione che ti si presenta improvvisa e che sei in grado di coglierla e che magari ti dà l'opportunità per realizzare un qualcosa che non hai mai confessato a nessuno. Un disegno lavorativo, uno spostamento, un lavoro diverso da quello che fai ora, un nuovo lavoro se non hai un lavoro, oppure anche di riuscire a fare un investimento. Ecco, qui c'è un qualcosa che potresti fare all'oscuro di altre persone, non tanto gli altri, ma tu all'oscuro degli altri, per riuscire a rinnovare il ciclo della tua vita in positivo. Il 2 di denari è una carta di chi sceglie di mettersi in cammino, in alcuni casi ci sarà proprio uno spostamento, ma in generale questo cammino è un nuovo cammino perché c'è una nuova concezione della vita ed è anche il riuscire a valutare i pro e i contro delle situazioni. Però lo farai in solitudine, sarai tu a scegliere, perché hai comunque maturato una saldezza interiore di intenti veramente importante. È possibile che tu, oltre alla buona notizia se sei single, per cui vai ad aprire una relazione nuova, scelga magari anche di tenere nascosta questa relazione inizialmente alle persone che sono vicine a te, ma non tanto per pudore, quanto perché non intendi affatto permettere ad altri, un po' come questo 7 di spade ci dice, di fare ingerenze su quella che è la tua vita. L'unico monito che posso darti è fai attenzione, perché mi sento di dire che in pochi casi questa grande occasione che comunque ti arriva, perché io qua il cambiamento ciclico lo vedo, potrebbe anche essere data da qualcuno che magari non è circondato o circondata da persone proprio pulite, quindi qualcuno potrebbe tentare un po' di metterti i bastoni fra le ruote, tanto per... Però alla fine comunque ti vedo valutare, ti vedo metterti in cammino verso un nuovo ciclo con una nuova mentalità. E se proprio dovessi dirla tutta, questo potrebbe essere l'origine di questo, cioè questo potrebbe originare da questa occasione, quindi in realtà quest'ultima cosa che ti ho detto, sì, ok, prendila in considerazione, ma anche no. In alcuni casi potrebbe essere la classica vincita che fino a che non c'è sei trattato come, o trattata come una pezza, e poi quando invece improvvisamente c'hai il dinero, tutti allora si ricordano che sei una brava persona, che insomma potrebbe essere anche una cosa del... o un'eredità anche qua. Allora, vediamo un pochino cosa vogliono aggiungere.
Comunque sono carte molto belle, al di là della presenza di un 7 di spade. Allora, qui c'è un 9 di spade, quindi ti confermo una scelta. Eccola qua, la ruota l'abbiamo chiamata prima. E qui c'è un re di spade. Allora, sono carte che parlano di una realizzazione a livello sia lavorativo sia a livello affettivo, che però passa appunto da quella che è una scelta alla luce di un'occasione che arriva, che può costare anche sacrificio. Ecco perché la compirai comunque in solitudine, senza voler nessuna ingerenza di nessun tipo da parte di altri. Parlano di benefici economici che possono causare comunque anche un po' di invidia, ma soprattutto parlano di quella che può essere la rivelazione di un qualcosa fatto ai tuoi danni, in alcuni casi anche attraverso la parola. Ora mi spiego, perché non voglio creare allarmismi. In Toscana si dice malocchio. Non è una forma di magia, è una forma di negatività. Essendo il 9 di spade carta di magia e il 7 di spade carta di voci, però essendo tutte e due comunque poi fermate, bloccate un po' da una ruota, qua probabilmente c'è da tirare una grande possibilità, però c'è anche da combattere molto, in alcuni casi anche non tanto contro le parole, ma contro le negatività delle altre persone. Quindi magari quello che ti posso dire è: tieni pulito l'ambiente dove abiti, anche con purificazione, incenso. Metti qualche bicchierozzo di sale davanti alle entrate, piccolini da caffè, quelli che uso io per l'espresso. Insomma, cerca di tutelarti, anche perché questa carta qua te lo dice: ti stai tutelando bene, stai attraendo un qualcosa di sano e di costruttivo. Troppa gente vuol farsi gli affari tuoi. Troppa gente ha capito che tu stai comunque ascendendo anche ad un livello economico importante, però comunque vuole farsi gli affari tuoi. Di base c'è che le tue scelte poi comunque saranno importanti, perché laddove il 2 di denari è una carta di scelta, di valutare pro e contro, il re di spade, al di là del significato canonico di matrimonio, vincita se hai una causa legale in corso, trionfo della giustizia o dell'equilibrio, lavoro comunque che ti porta una buona realizzazione, una persona che ti giudica positivamente, al di là di questo, il re di spade è principalmente la persona che riesce a diventare padrona del proprio destino, quindi padrona o padrone del proprio destino. Quindi qua lo stai attirando una solidità di fondo negli affetti e nel lavoro, stai attirando denaro, stai attirando un partner o una partner sano o sana. Fai attenzione alle energie che gli altri ti succhiano con parole, con attenzioni, anche magari persone che possono fingertisi amici, possono magari avere comunque una sorta di morbosità che poi alla fine ti prosciuga di energie. Riuscirai, grazie anche a un improvviso colpo di fortuna, a volgere a tuo favore la situazione e sceglierai il meglio per te. Direi che è una versione molto combattuta, però anche molto buona. Sai, di solito non si costruisce niente se non è attentamente curato, calcolato, protetto anche. Voglio tirartici una carta in più su questo re di spade, per darti definitivamente conferma di quanto ti ho detto.
Allora, il fante di denari, bene, riassume mirabilmente tutto. Il fante di denari è proprio la carta di chi avvia un nuovo lavoro, è la carta delle relazioni che comunque danno fissità, danno sicurezza, è la carta dei piccoli grandi spostamenti, è la carta di chi però anche in alcuni momenti è giù energeticamente perché è troppo preso o presa da quella che è un po' di melanconia, anche si diceva una volta, se non addirittura una sorta di pigrizia dovuta, non tanto pigrizia intesa come si intende oggi, si parlava più di accidia, ecco, un tempo, quindi la persona che magari si demotiva facilmente. Ma questo perché? Perché è un fante, come al di là dell'età che tu puoi avere, il fante di solito rappresenta una mente fresca, giovane o comunque una mente giovanile e quindi anche un atteggiamento alla vita giovanile. Se tu hai comunque una visione così nitida, così bella, così pregna di energia, puntualmente attiri delle persone che cercano un po' di cibarsi di questa tua mente. Quindi cerca di stai andando bene, mantieni le distanze con le persone che cercano di vampirizzarti un po' e nel frattempo attendi questa rivelazione, questo colpo di fortuna che ti porta a beneficio economico e anche la realizzazione in amore. Però fai attenzione ai rapporti sociali, fai bene a restare chiuso o chiusa nel tuo, fai benissimo. Bene, variante dell'avventurina molto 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 bella, anche se combattuta, però comunque ti ripeto, da una variante come questa esce comunque una persona molto solida che si sta costruendo con criterio. Se ti è piaciuta ti invito a lasciare il like, ad iscriverti al canale e ad attivare la campanella per ricevere una notifica ogni volta che caricherò una videolettura interattiva o un altro tipo di contenuto. Variante del diaspro giallo. Iniziamo estraendo una runa. Per te che hai scelto la variante del diaspro giallo, che cosa stai attraendo e manifestando nella tua vita? Tu che hai scelto la variante del diaspro giallo. Algiz, la mettiamo quassù, eccola qua. Algiz è una bellissima runa, come tutte le rune del resto, è la runa della resistenza, dell'aiuto, dello scudo, quindi dell'arginare i problemi, ma anche dello slancio, del recupero, dell'impedimento che comunque è superabile. È la runa della protezione, quindi il messaggio di base è bellissimo, direi, per te che hai scelto la variante del diaspro giallo. Andiamo a vedere con gli oracoli, partiamo dal Woodland Wardens, per te che hai scelto la variante del diaspro giallo. Che cosa stai attraendo, che cosa stai manifestando nella tua vita? Tu che hai scelto la variante del diaspro giallo. Ok, vediamo un po'. Il daino e l'avena. Tiriamo fuori anche un oracolo dell'Ancient Feminine Wisdom, poi andiamo a fare l'interpretazione. Per te che hai scelto la variante del diaspro giallo, che cosa stai attraendo e manifestando nella tua vita?
Selene, la riflessione. Allora, qua credo che si possa parlare di un qualcosa di molto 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 alto, al punto che forse potrei non esprimermi del tutto, perché qui c'è molta interiorità. Il Daino e l'Avena è una carta che parla della possibilità di muoversi anche sui terreni più impervi. Selene è una carta che fa riferimento a quello che è il labirinto dei sensi, ma anche all'intuizione profonda, alla premonizione, addirittura ai sogni premonitori. Io qua posso dargli già due prospettive di lettura, però comunque riservandomi di cambiare in corso d'opera, perché qui secondo me si parla di cose importanti. O si parla di un investimento importante, un investimento non in termini di soldi, in termini energetici, e in alcuni casi sarà anche di soldi, o si tratta di un avanzamento di consapevolezza se fai un cammino spirituale e anche di quella che è proprio il tuo potere personale fondamentalmente. In entrambi i casi sei comunque protetto, protetta, saldo sulle tue gambe, sicuro, e sei una persona che comunque è, o almeno a vedere queste carte, perfettamente integrato o integrata nella sua dimensione e quindi di conseguenza ha una visione ben chiara, ben nitida di quello che sta attraendo. Questo è molto buono. Però ti ripeto, voglio vederci più chiaro, perché qui potrebbe essere anche un investimento importante in termini di tempo, di risorse energetiche, di soldi, potrebbe essere un qualsiasi tipo di cambiamento che vai tu ad incrementare e che ti cambia la vita, così come potrebbe essere, ti ripeto, un improvviso miglioramento, perché già qua ce n'è molto, del tuo potere personale. Se hai un canale di cartomanzia, anche tu, queste sono carte bellissime se hai scelto questa variante, o comunque se lavori nel mondo delle discipline alternative, olistiche, o se pratichi magia. Allora, vediamo un po', per te che hai scelto la variante del diaspro giallo, che cosa stai manifestando, che cosa stai attraendo? Amore, successo, soldi oppure altro? Di base la runa ci ha già detto che stai attraendo protezione o aiuto, però andiamo a vedere il tarocco che cosa ci dice che stai attraendo e manifestando nella tua vita. Tu che hai scelto la variante del diaspro giallo. Il giudizio. Allora, sì, ti vado a confermare, il giudizio è carta di ideali comuni, carta di intenti comuni, in taluni casi è una carta di ritorno, ma io con le carte precedenti il discorso ritorno non ce lo vedo molto bene. In altri casi è una carta proprio che fa riferimento al potere personale. In questo caso ce lo posso vedere perché il cammino impervio del Daino e dell'Avena, ma anche l'interiorità di Selene mi parlano proprio di una personalità che va a sviluppare delle qualità di autoanalisi che poi gli permettono anche di riflettere la sua volontà sul mondo e quindi anche di influenzare gli eventi. Questo grazie comunque alla protezione che ti è accordata, quindi anche la protezione, anche qui voglio farci un piccolo, la protezione poi è un po' come la via, io sono un po' estremo su questo, te la crei tu, credi agli antenati, bene, sono loro che te lo proteggono, credi agli dèi, all'universo, bene, sono loro che puoi credere anche a Winnie Pooh, per dire, e lui sarà lui che ti protegge, cioè io su questo sono una visione molto caotica della magia. Comunque, al di là della mia visione personale, qua c'è proprio un cammino molto forte e molto anche
appunto che verte, usiamo questo termine, su quella che è una realizzazione abbastanza sicura, con un giudizio che probabilmente rappresenta un passaggio iniziatico che con perizia hai saputo costruire grazie a quella che è la tua capacità di muoverti anche nelle situazioni più difficoltose, ma anche la certezza di avere comunque un'ottima conoscenza di te e quindi di riflesso un'ottima conoscenza dell'universo. Il precetto ermetico dice: ciò che è in alto è identico a ciò che è in basso. Quindi di conseguenza, quando abbiamo una perfetta conoscenza di noi, o comunque una conoscenza di noi molto ampia, perfetta è molto difficile avercela, sarebbe bello, di conseguenza riusciamo anche ad armonizzarci con le situazioni che viviamo e a trarne il meglio per noi. Tutti vedo in questo mood. Ecco perché il giudizio non lo vedo come carta di ritorno, lo vedo come carta di realizzazione, comunanza di intenti, notizie favorevoli o comunque notizie che tu dai, perché potresti anche essere tu a dare una notizia a qualcuno qua. Potresti dire: ho fatto questa scelta, ho fatto questo progetto, ho fatto questo investimento, e quindi di conseguenza scegliere tu una via che stai già manifestando. Se non hai un progetto di ampia portata che cambia la tua quotidianità, ipotesi da dipendente passi al libero libera professionista, ipotesi vuoi lasciare il tuo partner, la tua partner perché vuoi più libertà, vuoi aprirti, oppure magari perché hai conosciuto qualcuno, ipotesi vuoi trasferirti, ipotesi vuoi aprire anche tu un canale YouTube per buttare giù le carte e parlare come fa Cronos. Ok, se non hai un progetto che ti ribalta veramente o un cammino spirituale molto importante per la tua dimensione quotidiana, prova a cambiare variante, perché qua è veramente molto diretta. Andiamo un po' a vedere col Night Sun Tarot, un mazzo veramente bello che non consulto da un po'. Per te che hai scelto la variante del diaspro giallo, variante che per ora si sta rivelando bellissima, che cosa stai attraendo, che cosa stai manifestando nella tua vita? La forza. Allora, ti vado a confermare, un po' come già diceva la runa, che se hai un progetto importante, qua ci sono comunque persone o eventi, diciamolo, buttiamola così, che ti vanno proprio a dare un aiuto, una protezione anche, oltre a ribadire anche il concetto dell'energia. Energia interiore intendo, quindi anche del cammino spirituale. La forza è proprio la capacità di armonizzarsi e di riuscire a trarre il meglio dalle situazioni, soprattutto in ambito sociale. Quindi qua il progetto che hai è un progetto, ti ripeto, che, o l'idea che hai, che poi ti dà prestigio sociale o ti dà realizzazione sociale. Rendi bene i due concetti: prestigio è una cosa, realizzazione è un'altra. Prestigio può essere il buon posto di lavoro, la visibilità sui social, quella che ti porta magari anche sostegno economico, non necessariamente la visibilità fine a se stessa. Oppure può essere un buon posto di lavoro al quale hai ambito da tempo, una buona sistemazione, invece l'altro è l'armonizzazione con se stessi e la sicurezza, al di là del prestigio, comunque è la certezza che porteremo in fondo i nostri progetti senza doverci curare più di tanto degli scherzi del destino, ostacoli superabili, diceva qua. Quindi stai manifestando tutto ciò che è abbondanza per te in termini di socialità e di equilibrio interiore. Se sei single, qua ci sono anche un sacco di conoscenze interessanti. Potrebbe esserci anche del buon sesso, perché poi le carte qua mi potrebbero parlare anche, con questa cosa del Selene e questa cosa della forza, anche dell'attrarre una persona
Non dico che sia la tua anima gemella, però ti risuona abbastanza, eh? Allora, il 2 di denari, un cambiamento di mentalità, ma anche brevi spostamenti. Un 10 di coppe, il riconoscimento degli altri, vedi? Questo mi era venuto da dirtelo prima. E anche comunque sempre una realizzazione in termini di amore o di empatia con gli altri, nonché un riequilibrio. E infine il 7 di bastoni. Allora, il 7 di bastoni è una carta interessante perché rappresenta di solito quelle che sono due parti in causa. Causa non si intende causa legale, ma due parti singole che si confrontano. Ora, in alcuni casi però noi dobbiamo ampliare un po' quello che è il concetto del 7 di bastoni, che è una carta che va a parlare anche del vivere un po' sopra le righe, del riuscire a realizzare una visione della vita che per gli altri certamente magari è anticonformista, una scelta scomoda, un qualcosa che si va a cambiare radicalmente, un qualche tipo di avventura che si va ad aprire. Per avventura non intendo un'avventura sentimentale, intendo un'avventura di vita, quindi come ti ripeto, l'aprire una propria attività, l'andare all'estero, ecco, una scelta che agli altri appare anticonformista, al punto da contestarci anche pesantemente in alcuni casi, in altri casi magari da disapprovare, ma non dirci niente di particolare, che comunque però alla fine mostra il nostro valore. Le carte di bastoni, in particolare dal 3, 4 fino al 7, all'8, ma anche il 9 in un certo senso, sono tutte carte che comunque fanno riferimento alla vampa della persona, alla personalità molto forte, alla motivazione, alla grinta e quindi anche a quella che è la propria realizzazione. Soprattutto se stai cercando di traslocare o di allontanarti dalla famiglia o di lasciare un partner, una partner, per avere comunque in termini di inserimento sociale, anche a livello lavorativo in alcuni casi, ma non è preponderante qua. Non solo hai l'approvazione di chi magari al momento ti contesta, ma in un secondo momento ti darà una mano, ma hai anche una buona prospettiva davanti a te, un ciclo che si ripensa, si rimette in discussione e si accetta una nuova sfida. Se fosse un discorso legato invece al cammino spirituale, qua ci vedo proprio il riuscire, in alcuni casi addirittura anche a farne un lavoro di quella che è la tua visione spirituale, un po' come faccio io, fanno tanti altri cartomanti anche molto bravi su YouTube, che appunto tramandano un po' attraverso le carte quella che è la loro visione spirituale della realtà. E quindi ecco, ti vedo comunque anche potenzialmente poter investire il tuo tempo su questo e ricavarne anche beneficio economico, perché comunque alla fine la carta del 10 di coppe, la carta del 2 di denari e la carta del 7 di bastoni, per quanto riguarda la dimensione lavorativa, non sono carte brutte, anzi sono carte molto belle. In particolare se tu dovessi muoverti, attenzione, muoverti fisicamente, spostarti, traslocare, ma anche muoverti a livello di disegno di vita, cambiare lavoro, cambiare casa, cambiare un qualcosa, se tu dovessi fare un movimento importante in quelle che sono le dinamiche della tua vita, qua ci vedo il concetto di aiuto nel mezzo. Mi viene anche da dire che potresti essere anche tu che aiuti qualcuno e che poi quasi fosse una sorta di riequilibrio, vieni ripagato o ripagata energeticamente attraverso una serie di casualità che comunque ti vanno a dare un movimento importante in termini di realizzazione. Questa è molto bella come stesa, ma tu hai fatto tutto questo perché hai una centratura invidiabile. Questo è il segreto, alla fine è questo. Non c'è tutta questa visione della magia meccanica che se faccio questo funziona.
Se sei centrato funziona, punto, basta, non c'è altro da dire. Tre di bastoni, 3 di spade, asso di bastoni. Allora tu stai rilasciando una dimensione, come ti dicevo prima, se ti ritrovi nella variante, se no hai altre 2 possibilità. Stai rilasciando una dimensione che probabilmente non ti serve più, anche se è probabilmente questo 3 di spade, che è un po' anche una carta, non è necessariamente un tradimento, può essere anche una carta di forte individualità. Su un 10 di coppe ti va a dire che hai aperto gli occhi su qualcosa che per te poteva essere magari anche bello, non dico brutto, però anche limitante, oppure su una tua limitazione interiore, dato il discorso di Selene, carta che comunque va a parlare della propria interiorità, e hai messo in moto un grande lavoro su di te con questo 3 di bastoni, che è una carta comunque di persona che lavora. Ecco che torna il discorso del lavoro. Qua ci vedo, ti ripeto, una realizzazione proprio lavorativa o finanziaria, che comunque grazie all'aiuto di un qualcuno, o che tu dai a qualcuno, con questo asso di bastoni viene a trovarsi realizzata. Questo può essere, ti ripeto, anche in campo spirituale, ma ti dico anche che per te ci sono un sacco di notizie in arrivo, soprattutto in merito a questa situazione, perché il giudizio è una carta di notizie, i bastoni in generale sono tutte carte di voci, notizie, più che voci, comunicazioni, ecco, le voci sono più le spade. E il l'asso di bastoni è una carta di ottime notizie, soprattutto in relazione alle collaborazioni o ad eventi che condividiamo con altre persone. Quindi qua c'è l'attirare una solida posizione a livello sociale, oppure un solido inquadramento a livello lavorativo, se non addirittura un riequilibrio della propria persona, che permette poi di avviare una nuova sfida sempre a livello di realizzazione materiale nella propria vita, tutte e tre grazie all'aiuto di qualcuno, oppure a tu che dai l'aiuto a qualcuno. Comunque nasce qua una sorta di nuova visione, nuova collaborazione, nuovo progetto di vita materiale, quindi sia sul lavoro sia nella dimensione casa o coppia, oppure a livello spirituale c'è proprio la protezione accordata dal tuo fato, che ti porta a un completo rinnovamento anche sul livello materiale. Complimenti, bellissima questa variante. Ovviamente devi lavorarci su, perché tutto è frutto del tuo lavoro e, come ti dice la carta del 3 di bastoni, il tuo lavoro non è ancora finito, è in buona parte avviato ma non ancora concluso. Comunque a breve notizie intorno alla possibilità di evolvere, di crescere ulteriormente, oltre l'ottimo passo che tu hai già fatto integrandoti perfettamente in quella che è la tua, diciamo il tuo ambiente personale del momento, sia a livello interiore sia a livello esteriore. Bene, bellissima variante. Se ti è piaciuta ti invito a lasciare il like, ad iscriverti al canale e ad attivare la campanella per ricevere una notifica ogni volta che caricherò una video lettura interattiva o un altro tipo di contenuto. 3 varianti che ci hanno raccontato che cosa stiamo, che cosa stai, che cosa sto, perché ho scelto anch'io, manifestando nel tuo futuro. Le leggi di questa azione, che è di fatto un'azione magica che possiamo vivere costantemente nella nostra vita, te le ho brevemente sintetizzate nell'introduzione. Io spero che questo interattivo ti sia piaciuto. Per la prima volta presentazioni e finale sono senza bloopers, quindi non ci sono i bloopers alla fine. Ti ringrazio per averlo visto, ti do appuntamento alla prossima video lettura interattiva della Lucerna di Cronos. Ciao!